Oggi vi porto una rivelazione bombastica su Rasmus Højlund, il nostro cannoniere danese. Lo sapevate che è stato a centimetri dal vestire la maglia del Milan? Esatto, gente. Højlund, che oggi è un idolo della tifoseria azzurra, è stato vicinissimo a finire nella squadra rivale. E il bello, stasera affronterà proprio il Milan in semifinale di Supercoppa. L'ironia è perfetta. Ma perché l'affare con il Milan non si è concretizzato? Come ha fatto il Napoli a soffiarlo? State con me fino alla fine, perché questa storia ha dettagli esclusivi che vi sorprenderanno. Iniziamo contestualizzando il momento. L'attesa sta crescendo per la partita Napoli contro Milan in semifinale di Supercoppa d'Italia. È un classico italiano, una semifinale emozionante, uno scontro tra due giganti. E la grande stella del Napoli in questo confronto sarà proprio Rasmus Højlund, il centravanti danese che sta volando in questa stagione. Højlund ha già segnato gol importanti, è diventato titolare assoluto nello schema di Antonio Conte, ha conquistato la fiducia della tifoseria e si è trasformato in un pezzo fondamentale dell'attacco azzurro. Ma quello che molta gente non sa è che questa storia poteva essere completamente diversa. La Gazzetta dello Sport, uno dei giornali più rispettati d'Italia, ha rivelato un'informazione che ha lasciato tutti a bocca aperta. Secondo il giornale, Rasmus Højlund è stato molto vicino a unirsi al Milan l'estate scorsa. Non era solo un discorso. È stata una trattativa avanzata, con contatti tra club, agenti e persino lo stesso giocatore che aveva detto sì al progetto rossonero. Højlund aveva accettato di andare al Milan. Era pronto a indossare la maglia rossonera. Allora perché diavolo è finito al Napoli? Cosa è successo? È la domanda a cui vi risponderò ora. Torniamo indietro nel tempo fino a metà agosto dell'anno scorso. Il Milan era disperato per un centravanti. Il club aveva appena venduto alcuni attaccanti, aveva bisogno di un numero 9 di qualità, e Højlund è emerso come l'opzione ideale. Il danese veniva da un'ottima stagione all'Atalanta, mostrava un potenziale enorme, aveva gioventù, fisico forte, velocità e fiuto del gol. Il Milan ha preso contatti, ha iniziato le negoziazioni con l'Atalanta, ha parlato con gli agenti del giocatore, e tutto sembrava indirizzato. Højlund aveva persino dato l'ok al trasferimento. Era entusiasta della possibilità di giocare al San Siro, indossare una maglia storica, disputare la Champions League. Ma poi sono iniziati i problemi. La Gazzetta dello Sport spiega benissimo cosa è successo. Per stringersi la mano e iniziare un percorso insieme, ogni domanda ha bisogno di una risposta e ogni problema di una soluzione. Ed è proprio qui che tutto ha iniziato a sfaldarsi. Il Milan aveva domande a cui l'Atalanta non riusciva a rispondere. Aveva problemi che non riusciva a risolvere. Qual era il valore esatto del trasferimento? Come sarebbe stato il pagamento? In contanti? Ratezzato? Con bonus? L'Atalanta voleva una cosa, il Milan ne offriva un'altra. Le negoziazioni hanno iniziato a incepparsi. I giorni passavano, agosto si avvicinava alla fine, e l'accordo non arrivava. Ed è stato esattamente in quel momento di esitazione, in quella pausa nelle trattative tra Milan e Højlund, che il Napoli è entrato in forza nella partita. La Gazzetta riporta, è stato durante quella pausa che Milan e Højlund hanno fatto a metà agosto che il Napoli è entrato con decisione nella negoziazione. Giovanni Manna, il nostro direttore sportivo, era attento. Ha visto l'opportunità d'oro. Ha notato che il Milan stava pattinando, che le trattative erano bloccate, e ha deciso di colpire. Il Napoli è stato veloce, efficiente, decisivo. Mentre il Milan continuava a discutere dettagli burocratici con l'Atalanta, il Napoli è arrivato con una proposta pulita, diretta, senza giri di parole. Manna si è seduto con la dirigenza dell'Atalanta e ha detto: «Quanto volete? Noi paghiamo». Ha chiuso il valore, ha accordato le modalità di pagamento, ha risolto tutti i problemi che il Milan non riusciva a risolvere. E inoltre, Manna ha parlato con Højlund e gli ha venduto il progetto del Napoli. Ha parlato di Antonio Conte, della passione della tifoseria napoletana, del Maradona pieno che grida il suo nome, della possibilità di diventare idolo di un'intera città. E il danese si è convinti.
E tu, napoletano, ti sta piacendo questa storia incredibile di come il Napoli ha soffiato Højlund al Milan? Allora lasciate quel like per sostenere il canale. E se ancora non siete iscritti al Rapporto Napoli, correte a farlo e attivate la campanella. Ogni giorno notizie fresche, retroscena, storie esclusive, tutto sul nostro Napoli. Ok, iscritti. Notifiche attivate. Allora continuiamo perché ora vi spiego perché questo è stato uno dei migliori acquisti che il Napoli ha fatto negli ultimi anni. Tornando alla storia. Højlund aveva detto sì al Milan, ma quando il Napoli è arrivato con una proposta concreta, con un progetto chiaro, con un allenatore rinomato come Conte, ha cambiato idea. E grazie a Dio ha cambiato, vero napoletano? Perché oggi Højlund è uno dei pilastri della nostra squadra. Da quando è arrivato, il danese ha dimostrato il suo valore. Già nelle prime partite ha iniziato a segnare gol, mostrando grinta, determinazione, disponibilità. Antonio Conte ha rapidamente capito di avere un diamante tra le mani e lo ha reso titolare assoluto. E i numeri di Højlund in questa stagione sono impressionanti. Finora ha già segnato diversi gol importanti in momenti decisivi. Gol che hanno dato vittorie al Napoli. Gol che hanno tenuto la squadra in corsa per lo scudetto. Gol che hanno fatto esplodere di gioia il Maradona. Højlund non è solo un finalizzatore. Lavora per la squadra, tiene palla, apre spazi per i compagni, pressa l'uscita palla avversaria. È un attaccante completo, moderno, esattamente ciò che chiede il calcio attuale. E ora immaginate l'ironia della situazione. Stasera Højlund affronterà il Milan, proprio il club che ha esitato a prenderlo. Il club che ha perso tempo discutendo dettagli burocratici, mentre il Napoli è andato dritto al sodo. I dirigenti del Milan si staranno pentendo? Guardano Højlund e pensano questo ragazzo poteva giocare per noi? Sicuramente sì. E il peggio, se Højlund segna stasera ed elimina il Milan dalla Supercoppa, allora il dolore sarà ancora maggiore. Sarebbe il gol della vendetta. Il gol che mostrerebbe al Milan l'errore che hanno commesso. Ma analizziamo anche l'aspetto tattico. Perché Højlund si incastra così bene nello schema di Antonio Conte? Semplice. Conte ama attaccanti che siano riferimento in area. Giocatori forti, che tengano palla di schiena, che facciano il pivot, che finalizzino con precisione. E Højlund ha tutte queste caratteristiche. È alto 1,91 m, è forte nel gioco aereo, ha velocità per partire in contropiede e ha pure tecnica sufficiente per partecipare alla costruzione. È l'attaccante perfetto per il sistema di Conte. E c'è un altro dettaglio importante. Højlund è giovane. Ha solo 24 anni. Questo significa che ha ancora molto da crescere. Con il lavoro di Conte, con l'esperienza che acquisterà partita dopo partita, può diventare uno dei migliori centravanti d'Europa. E tutto questo poteva accadere al Milan. Ma no. Sta accadendo al Napoli. Grazie alla competenza di Giovanni Manna, grazie alla velocità della dirigenza azzurra, grazie al progetto ben venduto. Ora pensiamo a cosa sarebbe successo se Højlund fosse andato al Milan. Primo, il Napoli sarebbe rimasto senza un centravanti di qualità. Lukaku è tornato dall'infortunio ma non è al top. Raspadori è bravo ma non è un 9 classico. La squadra starebbe soffrendo per fare gol. Secondo, il Milan sarebbe molto più forte. Con Højlund in attacco, i rossoneri avrebbero un'arma potente. Terzo, nella corsa per lo scudetto, il Milan sarebbe in una posizione migliore e il Napoli in una peggiore. Insomma, quell'esitazione del Milan a metà agosto ha cambiato completamente il destino delle due squadre. E questo ci insegna una lezione preziosa sul mercato dei trasferimenti. Nel calcio moderno, chi esita perde. Chi sta lì a girellare, discutendo dettagli burocratici, cercando di risparmiare qualche milione, finisce senza il giocatore. Il Napoli l'ha capito. Giovanni Manna l'ha capito. Quando ha visto l'opportunità di prendere Højlund, non ci ha pensato due volte. È andato lì, ha risolto i problemi, ha chiuso l'affare. Velocità, efficienza, decisione. Queste sono le qualità che fanno la differenza sul mercato. E il Milan? Beh, il Milan è rimasto a piangere sul latte versato.
Ha finito per prendere altri attaccanti, ma nessuno con l'impatto che Højlund sta avendo al Napoli. I rossoneri stanno lottando per entrare tra i primi 4, mentre il Napoli sta sognando lo scudetto. E una parte significativa di questo successo del Napoli è dovuta a Rasmus Højlund, il danese che quasi ha indossato il rossonero, ma alla fine ha scelto l'azzurro. Allora qual è l'attesa per la partita di stasera? Sicuramente Højlund è super motivato. Sa la storia, sa che poteva essere dall'altra parte, e vorrà dimostrare al Milan che hanno commesso un errore enorme. Non mi sorprenderebbe se segnasse stasera. Anzi, ci scommetto che segnerà. Sarebbe quel momento cinematografico. Højlund segna, esulta, e i dirigenti del Milan si battono la testa al muro pensando perché l'abbiamo lasciato scappare. Sarebbe perfetto. E c'è un'altra cosa da celebrare. Questa storia mostra che il Napoli è competitivo sul mercato. È riuscito a soffiare un giocatore che voleva il Milan. Questo prova che il progetto azzurro è attraente, che i giocatori vogliono venire qui, che il Napoli non è più solo un club medio, ma un gigante che compete alla pari con i migliori d'Italia. Questa è la mentalità vincente che dobbiamo mantenere. E tu, napoletano, cosa ne pensi di sapere che Højlund è stato vicinissimo al Milan? Credi che segnerà stasera e farà tacere i rossoneri? Pensi che questo sia stato il migliore acquisto del Napoli nell'ultima finestra? Commenta qui sotto la tua opinione. Leggo tutti i commenti e adoro discutere con voi. E non dimenticate, like al video, iscrivetevi al canale se non lo siete ancora e attivate le notifiche per non perdere nessun aggiornamento sulla partita di stasera e tutte le notizie del Napoli.